Se si insegnasse la bellezza alla gente, la si fornirebbe di un'arma contro la rassegnazione, la paura e l'omertà. All'esistenza di orrendi palazzi, sorti all'improvviso, con tutto il loro squallore da operazioni speculative. Ci si abitua con pronta facilità. Si mettono le tendine alle finestre, le piante sul davanzale. E presto ci si dimentica di come erano quei luoghi prima. Ed ogni cosa, per il fatto che è così. Pare dover essere così da sempre e per sempre. Ed è per questo che bisognerebbe educare la gente alla bellezza. Perché in uomini e donne non si insinui più l'abitudine e la rassegnazione, ma rimangano sempre vivi la curiosità e lo stupore. Se si insegnasse la bellezza del nostro ambiente e di tutto ciò che ci dona, la bellezza di vivere in un mondo da salvaguardare, da proteggere e non da uccidere o da sfruttare, pensando al futuro delle generazioni che verranno. Se si insegnasse la bellezza della pace, l'importanza delle piccole e semplici azioni che dobbiamo fare tutti per cercare di trasformare il nostro mondo in una casa di persone che si salutano, che si rispettano e condividono le proprie cose con gli altri. Se si insegnasse la bellezza dell'amore, fidandosi dell'altro per trasmettere qualcosa di concreto e buono, ascoltandosi quando le cose non vanno bene e valorizzando la ricchezza che ciascuno di noi porta nel cuore. Se si insegnasse la bellezza delle diverse culture, imparando a conoscerle, apprezzarle, condividerle, capendo che la diversità è ricchezza, eviteremmo di far sentire gli altri estranei. Se si insegnasse la bellezza della giustizia, si eviterebbero situazioni di vita disumane e vivremmo in un mondo più corretto e rispettoso nel confronto degli altri. Se si insegnasse la bellezza di imparare, il bello di andare a scuola è stare con gli altri, non con lo scopo del risultato finale, ma del percorso significativo intrapreso. Se si insegnasse la bellezza del coraggio, le persone non si nasconderebbero più dietro una maschera e tutti saremmo più veri con gli altri e con noi stessi. Se si insegnasse la bellezza della memoria, oggi non saremmo indifferenti verso la menzogna, la falsità, il ricatto, la violenza e l'odio. Ci impegniamo a lottare per una vita più umana. Thank you.